Oggi siamo qui al debutto di una nuova iniziativa editoriale che ci ha anche un po', come dire, sorpreso, perché arriva da lontano, arriva dalla Sicilia. Arriva dalla Sicilia, dove Enos è nato nel 2010 per soddisfare una mia particolare curiosità e passione. Io sono un appassionato di vino, ma non sono un competente di vino. Volevo rendermi edotto su questo mondo che mi attraeva, mi affascinava, che io trovo addirittura sexy. Però leggendo altre riviste specializzate bellissime, fatte bene, trovavo poi gli argomenti un po' noiosi perché rivolti ad addetti ai lavori. Ho pensato che poteva avere spazio una rivista che declinasse gli argomenti in maniera quasi didattica, con un linguaggio semplice, senza usare troppi termini gergali o, se necessari, spiegarli. E io per primo, grazie a questi 7 anni di Enos in Sicilia, finalmente qualcosina ho imparato e quindi vivo questa passione con maggiore piacere. Quindi sicuramente un cambio di linguaggio, un linguaggio più vicino alle persone, in modo da poter avvicinare più persone possibili. Il nostro sottotitolo è Magazine di cultura, nella fattispecie di vino del Veneto. Abbiamo usato questo sostantivo che può sembrare anche presuntuoso più che ambizioso, perché noi crediamo che il valore assoluto del vino, sia esso inteso come alimento o come bevanda, io lo considero alimento più che bevanda, no, ma lo sottolineo per evitare equivoci che purtroppo sono sempre presenti, alle volte viene visto appunto soltanto come il calice da mettere a tavola. Ma dietro ogni calice di vino, dietro ogni bottiglia ci sono delle storie, sono delle storie di produttori, delle storie di contadini, delle storie di operai, delle storie di commercianti e di organizzazioni. Affascinanti, perché sono tutte particolari, ognuna è diversa. Infatti la caratteristica, noi crediamo di distinguerci da altre riviste di settore per 2 elementi distintivi. La declinazione territoriale, Enos Veneto si occuperà solo ed esclusivamente dei vitigni, dei vigneti, dei produttori del vino veneto e degli argomenti che a questo sono correlati, quindi la gastronomia fa questi, ma il turismo, l'enoturismo soprattutto. Diventiamo quasi un racconto territoriale. Lo scriviamo anche qui, storie e racconti. Noi non pubblicheremo, non scriveremo, non tranceremo giudizi sulle bottiglie. Nonostante il nostro staff editoriale abbia le competenze e l'autorevolezza per poter esprimere dei giudizi e delle opinioni, noi abbiamo deciso sin dalla nascita di non permetterci di giudicare il lavoro di una cantina, di un produttore, e non vogliamo influenzare neppure le scelte dei consumatori. A noi piace più raccontare la storia di quel territorio, la storia di quella cantina, la storia di quell'etichetta, perché ogni etichetta ha un motivo dietro, no? E poi descriverlo grazie alle capacità espressive e alle competenze dei nostri collaboratori. Tra l'altro sono anche le cose che piacciono tantissimo agli stranieri, alle persone che in qualche modo bevono questo vino, ma dietro a questo calice c'è tutta una storia di persone, di territori che fanno la differenza con altre produzioni. La nostra ambizione, il nostro desiderio sarebbe quello di poter verificare che un lettore di Enos, sia che abbia preso la rivista cartacea in edicola, sia che l'abbia sfogliata attraverso un iPad, un PC o uno smartphone, perché la versione digitale arricchita da contenuti multimediali è disponibile sul web, ma la rivista verrà anche interamente tradotta in lingua inglese e cinese, questo proprio per internazionalizzare il prodotto, e noi ci auguriamo che la scelta del grande formato, delle grandi fotografie, possa affascinare, incuriosire un signore, una famiglia, una coppia, un gruppo di amici che decidono di andare a bere quel vino in quel territorio e di visitare quel territorio. Tra l'altro, a una prima e veloce lettura che ho fatto, è molto bella l'impaginazione, è molto curata, le foto, cioè c'è anche una ricerca grafica molto approfondita. La ringrazio dell'apprezzamento, ci abbiamo lavorato molto. La scelta del formato grande è stato proprio quello di privilegiare l'immagine, la fotografia che ancora parla. La carta, anche piacevole al tatto, è un altro elemento, ma quello su cui puntiamo non è il packaging, sono i contenuti. Ho la presunzione di credere che i testi pubblicati su Enos sono scritti bene e sono anche piacevoli da leggere, perché noi alla fine consegniamo un prodotto che costa 5 euro a un signore che fa una scelta, si reca in edicola, prende il volume dallo scaffale, lo paga, quando torna a casa si siede in salotto, che è il piacere della lettura,
deve aprirlo e trovare dentro contenuti. Questo grande piacere della lettura che ritorna anche con la carta stampata, diciamolo. Sì, carta stampata che viene per certi versi demonizzato, adesso non serve più. Certamente la carta stampata sta subendo la concorrenza del digitale e del web, ma il digitale e il web per la carta stampata non sono un nemico, sono un alleato. Se noi non avessimo l'opportunità di mettere in rete le versioni digitali, non ci potremmo permettere di rivolgerci a lettori che possono essere in tutto il mondo. Le novità vanno interpretate, ma il piacere della carta, il piacere dello sfogliare, magari per quelli di generazione non certamente nati negli anni 2000, nasceranno privati da questo piacere, anche se poi credo che andando avanti negli anni questa è una cosa che si scoprirà. Gli analisti dicono che la carta stampata resisterà soprattutto diventerà un prodotto di lusso, con contenuti che riguardano il lusso e anche in forma lussuosa. È un po' la fotografia di Enos, però poi io scaccio il lusso dai contenuti, preferisco i contenuti di valore. Non ci resta altro che augurarvi il maggiore successo possibile, continuare a seguirvi e quindi invitiamo anche i nostri spettatori a seguire la rivista che troveranno in edicola, già in edicola a partire da sabato. In tutte le edicole della E anche in digitale abbiamo un indirizzo web? Sì, c'è il sito www.rivistaenos.it. Attualmente ci sono 2 sezioni, una dedicata al Veneto e una alla Sicilia. Di prossima apertura Toscana e Piemonte, che sono le 4 regioni che noi abbiamo individuato fra le più valide, non tanto per la qualità e la quantità dei vini prodotti, che pure è di assoluta primata eccellenza, ma perché sono le 4 regioni che richiamano, il Veneto in particolare, il maggior numero di enoturisti, e noi è a loro che vogliamo rivolgerci. Bene, grazie ancora. Grazie a voi.